Costituzione italiana c'è un articolo che dà a voi il diritto di fare venire i vostri familiari qua in Italia. Innanzitutto, per cominciare, chi può chiedere il ricongiungimento familiare? Chi può chiedere? Per questo siamo qua, per mostrare a voi tutti come fare la domanda per avere nulla osta, per fare venire i tuoi familiari qui in Italia. La famiglia rimane sempre la famiglia, anche se ci sono i problemi, rimane sempre la famiglia. Buongiorno amici di Giulio dell'Italia e Giulio di tutto il mondo. Oggi siamo di nuovo qua, cari amici, per parlare sempre, dare delle idee agli amici come devono fare, cari amici. Io vi sto mostrando la Costituzione italiana. C'è un articolo che dà a voi il diritto di fare venire i vostri familiari qua in Italia. È l'articolo 29 della Costituzione. Vedi come la Costituzione tutela la famiglia qua in Italia. L'articolo 29 della Costituzione riconosce i diritti fondamentali della famiglia, in quanto la famiglia è una società naturale fondata sul matrimonio. Vedi, il legame familiare è riconosciuto e tutelato dall'ordinamento giuridico italiano. Cari amici, per questo vogliamo parlare del ricongiungimento familiare. Come fare venire i tuoi familiari qui in Italia, come fare venire la tua moglie, come fare venire il tuo marito, come fare venire i tuoi figli qui in Italia a vivere qua, come può fare venire i tuoi parenti ultra sessantenni anni. Possono venire qua a vivere in Italia, cari amici. Questa è l'opportunità che avete, cari amici. Per questo siamo qua, per mostrare a voi tutti come fare la domanda per avere nulla osta, per fare venire i tuoi familiari qui in Italia. Innanzitutto, per cominciare, chi può chiedere il ricongiungimento familiare? Chi può chiedere? Tutti gli stranieri residenti in Italia con un permesso di soggiorno in corso di validità di durata non inferiore ad un anno. Se il tuo permesso di soggiorno è di 2 anni, può fare venire i tuoi familiari. Se il tuo permesso di soggiorno è di 1 anno, può fare venire, ma se il tuo permesso di soggiorno è un permesso di soggiorno temporaneo, tu non puoi fare venire i tuoi familiari. Io do ora l'esempio di quali sono i permessi di soggiorno che possono fare venire i loro familiari. Colui che ha un permesso di soggiorno per lavoro subordinato è abilitato a fare la domanda. Colui che ha il permesso di soggiorno per lavoro autonomo può fare venire i suoi parenti. Colui che ha il permesso di soggiorno, asilo politico, che è stato riconosciuto un permesso di soggiorno di 5 anni, può fare venire i suoi familiari. Colui che ha il permesso di soggiorno di studio può fare venire i suoi familiari. Colui che ha il permesso di soggiorno motivi religiosi, motivi di famiglia, può fare venire i suoi familiari. Allora, che cosa bisogna avere? I requisiti che stiamo parlando ora, cari amici di Giulio. Aprite bene gli orecchi, ascoltate bene. Questi sono i requisiti per colui che vuole fare arrivare i suoi parenti qua in Italia. La prima cosa è il problema legato all'alloggio. Deve affittare una casa con il contratto di affitto registrato all'Agenzia delle Entrate. Cari amici, il contratto non deve essere di durata non inferiore a 6 mesi, ma essere di più. Deve avere il certificato di idoneità alloggiativa che si chiede all'ufficio tecnico del comune
i tecnici del comune devono venire a casa per verificare se quell'abitazione può ospitare quante persone e quelle persone di fuori possono venire ancora ad abitare lì, a misurare tutti i metri quadri della casa per capire se per esempio la casa è di 60 metri quadri, significa può fare venire può fare abitare 2 persone, cari amici. Vedi, anche i metri quadri della casa sono molto importanti, cari amici, per fare venire i familiari. Per questo, quando si vuole fare venire un familiare, si può affittare una buona casa che rispetta tutti i requisiti alloggiativi. Cari amici, deve chiedere la dichiarazione del proprietario della casa che dà il suo consenso per ospitare i tuoi familiari che sono arrivati dopo la stipulazione del contratto. Primo abbiamo parlato dell'alloggio. Secondo, il problema è legato al reddito. Deve avere un reddito che rispetta tutte le norme e fatto per i requisiti del reddito. Innanzitutto, se tu vuoi fare venire un solo familiare, il tuo reddito annuo deve essere 8.970 euro per questo 2020. 2 familiari, il tuo reddito deve essere 11.960 euro. 3 familiari, il tuo reddito deve essere 14.950 euro. Se il tuo reddito rispetta queste tabelle, significa sei a posto per la questione del reddito. Cari amici, il passaporto. 3. Deve avere il passaporto, la fotocopia del tuo passaporto e la fotocopia del passaporto del tuo familiare che tu vuoi fare venire qui in Italia. E poi deve portare anche la fotocopia del documento di soggiorno, del tuo permesso di soggiorno in corso di validità. Se il permesso di soggiorno è scaduto, hai la ricevuta della posta che hai rinnovato, può portare anche la fotocopia del permesso di soggiorno scaduto più la fotocopia della ricevuta della posta che il tuo permesso di soggiorno è in fase di rinnovo. Non dimenticare anche di portare codice fiscale, il tuo codice fiscale, la fotocopia, e poi porti anche l'originale, cari amici. Lo stato di famiglia, con il certificato di stato di famiglia, con la dicitura uso immigrazione. Vedi le cose che deve portare per fare la domanda di ricongiungimento familiare. Come ora quasi tante domande si fa online, può fare anche online, basta scannerizzare tutti i documenti, e poi quando si fa la domanda online, prossimamente dobbiamo continuare questa qua per mostrarvi anche come si può fare la domanda di ricongiungimento familiare direttamente online sul portale del Ministero, cari amici, perché qua per il ricongiungimento familiare abbiamo 2 grandi istituzioni che operano lì dentro. Abbiamo lo sportello, la prefettura tramite lo sportello unico che deve verificare i requisiti del richiedente, di colui che sta chiedendo il suo familiare di venire qua in Italia. E poi abbiamo il consolato o l'ambasciata dell'Italia dal paese di origine del richiedente per verificare i requisiti, il grado di parentela della persona che sta chiamando in Italia, e l'ambasciata che verificherà. Tutti questi documenti che si portano all'ambasciata devono essere tradotti e legalizzati lì all'ambasciata dell'Italia nel tuo paese di origine, cari amici. E questa che abbiamo per dirvi in questa giornata, cari amici. Preparatevi bene per fare arrivare i vostri familiari qui in Italia, così lavorate voi tutti insieme. Arrivederci.